No, è la prima volta lo trovo, è la prima volta lo trovo, c'è il silent aim, c'è il silent aim e spara Lei l'ha chiesto, bravo, gliel'ha chiesto No, no Arrivo, boys Ma a te Tieni, tieni Sei un maiale, sei un maiale Oh, è una headshot, ecco C'è l'aereo buggato Bello sto aereo Che bug della madonna, vai, che bug della madonna Questo me l'ha wallackata, questo me l'ha wallackata, raga, dietro lo shop sono lì con quel coso Quello d'out Atterra uno Atterra io Da dove? Raga, headshot, headshot Raga, ma l'ho visto, l'ho visto in un istante, l'ho visto che cittava L'ho quasi trombato sto cesso, l'ho quasi trombato sto cesso di merda Io prendo il cecchino, eh, quello lì, se mi provo a fare un'altra volta un quickscope come ho fatto prima, vado a prendere up this time, faccio Il gioco, eh, ovviamente Alla minimi Un doc è boniard Vediamo Ti sei un porco, sei un porco, Fabius Sei un maiale Devi esplodere Bebi ragazzo, non devi mai abbassare la guardia Comunque il cheater non è immortale, rega quello lì, eh Cioè non è uno che vuole l'h No, dico, non è uno che... no, no, fidati Fidati, fidati, non ha proprio l'heimlock in testa Non ha proprio l'heimlock peso A me mi ha fatto... no, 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 non ce l'ha in testa, non ce l'ha in testa, fidati, non ce l'ha in testa C'ha tipo un soft, c'ha un soft pesante, probabilmente Un soft pisello Un soft pisello, yes E pesante C'ha un soft, tipo soft, ma non è abbastanza pesante Dai, facciamo Soft ma non è soft Soft ma non soft No, no, ma mi ha fatto hit marker e poi stava ricaricando Quindi non ha lo speedfire Mi ha fatto hit marker, mi ha fatto Quattro Movement King è lui Movement King è lui È lui, è lui, si aspettano In testa Veniamo via da qua, veniamo via da qua Veniamo via da qua, veniamo via da qua Via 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 via, filiamo la macchina e stendiamo via Stava pushando, eh No, no, stava pushando, non è tutto in insieme, raga, tutto in insieme, se potete prendere insieme No, no Vieni, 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 vieni Nice aim lock man No, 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 cazzo Cioè, guarda come cazzo No, no, c'ha No, è la prima volta lo trovo È la prima volta lo trovo C'è il silent aim C'è il silent aim Si riporta, riporta 23 kill C'è il silent lui Dai, spara a casa, ammazzate tutti A me mi ha sperato non scopo l'M4 Anche a me Comunque, come mai non sparano scopo il car, che sarebbero davvero delle giocate spavolose Paurosi Allora, vi eri 22.000 Nooo Ah, perché sa che si stanno pushando Ma poi sa anche giocare questo, guarda Sì, non so spiegato di merda a maggior ragione Perfetti Lei ne hai chiesto, bra Gli ne hai chiesto Nooo Nooo Ragazzi, chiamate Faze Chiamate Faze, cazzo Questo è fortissimo, eh Nooo Ragazzi, ho il contenuto per Youtube, gg Questo me lo guardo tutti, ragazzi Vi voglio vedere alla fine della partita Guarda i soldi Guarda i soldi Se ne ero messi lì Perché aveva paura di morire Sto cesso di merda Riga, ma l'avevo messo in one shot, sto figlio di puttana E non si muove nemmen male No, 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 è bravo, è bravo Si vede ciò, va bene No, è bravo, è bravo E' bravo, è bravo No, vabbè No, vabbè No, no, queste sono anni e anni di allenamento, che pensi? Le cuffie che uso io, le cuffie che uso io, però sono... No, vabbè, no, vabbè E' così davvero bello E' così davvero bello Sto baschettavolo E' un feromano questo Phase Neo, però Phase Neo è questo Mamma mia Resti ai compagni, li porta avanti Yes Loadout anche per i compagni No, no, loadout per i compagni, però Guarda come è bravo Guarda questo è in volo Questo è in volo te lo prendi, eh No, scopo Chi sta mirando? No! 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 No, rega, no! No, vabbè No! Dai! Dai! No! L'ha missato, bro Questa è il cheater più forte di sempre Questa è il cheater più forte della storia, sì Ma che sta facendo con l'asso? Che sta facendo con l'asso? No! Ma è pazzo! No! No! Applausi, è proprio un spettacolo Applausi È pazzissimo, rega A quante arriva? A quante ci arriva? Ehm, no Si ferma a 43, tipo Wow No, l'ho affilato, voglio Te l'ho detto, a me mi ha fatto così, eh A me mi ha fatto fix hop e mi ha fatto hit marker Uguale, uguale a questo tipo qua Sì, no, scopo Eh, shit Ho un no scopo Frai, io li provo tutti i giorni in questi no scopo qua e me ne escono una volta ogni tanto Cioè, almeno sono usciti tipo tre in totale Dai, dai È caso Non mi puoi rinunciarmi Mi ha dritto Lo sto allattando io per lui, bro Poi vedi i mostri Siamo già a 38, eh, in realtà Potrebbe arrivarci, eh Ma infatti Questa è una missata, eh, amore mio Cazzo, magari non c'ha, non c'ha cose su cazzotti Cazzotti lock Ma hai mouse e tastiera o pad, questo? Cazzo e tastiera Guardate, oddio Tacco Comunque è, comunque è fighissimo, devo dire, oh Sì Eh, figo è figo Figo è figo Fai uno scopo così, cazzo Tutti hit us qua No Cioè, quando ho missa io ci rendo anche male, quella è la cosa più Ma perché quando ho missa perché si mettono dietro ripari, capito? Sì, vabbè, va via la, la mia assistita Cosa? Vedi, dietro riparo e non l'ho hit Esatto Però, ma se ci muore, impazzisco No, pure io, bro 41 kill c'ha Dai, mettiamo tutti tipo per te Oh No, vabbè Vai Bello Ma chi è sparata? Sta anche laggando Lag, lag assurdo Comunque dicevo, le mie cuffie sono delle cuffie da studio, costano 120 euro, però devi comprare anche una scheda audio da almeno 150 euro Quindi ti vengono su 270 Mamma mia Tenente danno ci ha provato però, eh 143 Oh Oh Vox cabbani Ok Ma questo è la partnership con Level Up? No, mi sta mettendo sotto No, mi sta mettendo sotto Eccolo, era il car rotto, era il car rotto, ragazzi Ha cambiato car e è tornato Questo è il car di Matte, eh L'ha portato fino in fondo, Matte, il tuo car Oh no Questo ha tutto, ragazzi Silent Aim Wild Luck Wild Luck Wild Luck Aim Lock C'ha tutto quello che puoi avere No, Aim Lock, no Aim Lock anche là Ma il Silent Aim il cazzo è? È il Silent Aim Lock, prende tutto testa però Anche il non-scoop No, vabbè, vabbè Ma l'Aim Lock è una cosa diversa Ti locka il puntatore sulla testa Il Silent Aim è che te spari e lui ti apprescinde da dove spari Cazzo Si esce di tomba, eh Questa parte ci sia di fare libera, vedi? Guarda, vedi, come... Si, i colpi vanno... Oh mio Dio No, vabbè, bro Oh no Quello lì forse era anche dentro Il secondo weekscop forse era anche dentro Oh mio Dio C'e'dito tutte le serate a circa di far content Guarda lui, hai visto quanti clip ha fatto? In mezzo Io provo a fare weekscop, guarda, messe che fa E' il palazzo fatto con il card dentro il palazzo Lo scopo Quello è bellissimo Non ho parole Vorrei che questo game fosse infinito È bellissimo da vedere Bellissimo come Come si è iniziato con figlio di puttana Figlio di puttana Adesso è bellissimo Cioè è troppo bello da vedere No ci siamo convertiti È bello davvero da vedere Figlio di puttana Però è bello da vedere Però è veramente bello da vedere Non fermo bersaglio stile Eh l'ha visti l'ha visti Appuntati Ma dai come l'haga Ma i compagni non dicono niente Ma domani lui stanno chiedendo in legge Perché non ha sparato prima Ma cosa avrebbe pensato trovarsi squadra a un uccidere Mi sta andando da mangiare come se fossero i suoi uccellini I suoi figli Guarda è preoccupato Guarda è preoccupato per i suoi mates E ora non scopo Non scopo tutti però L'ultimo team L'ultimo team Fatelo Dai 4 kill Non scopo Craccato Wow Ci rischia Rischia di morire Non scoppino Non scoppino Easy No vabbè Mamma mia bro Mamma mia Cosa? 50 boh 50 brise GG 50 boh Aiuto i complimenti Ragazzi ha fatto dei flick questo Guarda Ma il suo canale YouTube qual è? L'umore 1 2 3 No vabbè Ma che cosa assurda Bellissimo Dava Activision Qualsiasi cosa tu stia facendo La stai facendo bene Ragazzi calcolate che mi hanno rubato La scanta in 10 maggio Ah già è vero Oggi 19 maggio Ancora manna le spugno Mamma mia La però si attivicano Vaglio Fortissima E' visto Man you are the best Man man you are the best GG ragazzi GG ragazzi Oh my god Quello erano anni di allenamento Porca droia Oh my god Porca droia Game Game assurda Avete visto i no scope Fuori di testa Allucinante Mamma mia Ho fatto dei no scope Questo bellissimi Ma giù Se moriva io ci rimanevo male Complimenti Complimenti Una serata buttata Buona serata ragazzi Ciao ciao ciao